L'antologia Cladestini presenta un'accurata selezione di poesie di 65 autori che hanno indagato l'argomento, da diverse angolazioni e con differenti approcci. I poeti qui riuniti si assumono il rischio di scrivere su un tema così delicato. La scorrettezza politica, la posizione discriminatoria o il pregiudizio sono a un passo. I versi che compongono questa antologia ci mostrano che se c'è un atto di rivendicazione con la parola è solo a partire dalla poesia.